Salve a tutti, sono il dottor Placentino Filippo, cardiologo e aritmologo, e oggi vi parlerò del ruolo del potassio nelle aritmie cardiache. È già noto da tempo che sia l'ipokaliemia o ipopotassemia che l'iperkaliemia o iperpotassemia siano associate ad un rischio potenziale di avere aritmie cardiache. Questo perché il potassio è uno dei principali regolatori del potenziale d'azione cardiaco. L'ipokaliemia è relativamente più frequente, può essere dovuta a vomito o diarrea prolungate, ad uno stato di malnutrizione o digiuno prolungato, come all'utilizzo di diuretici o all'abuso di lassativi. L'ipokaliemia può portare ad aritmie anche gravi, come la tachicardia ventricolare, la torsione di punte, la fibrillazione ventricolari e anche ad extrasistoli sia atriali che ventricolari. Tuttavia anche l'iperkaliemia non è assolutamente da trascurare. Questa può essere dovuta principalmente all'insufficienza renale, all'utilizzo di farmaci quali i sartani e gli ACE inibitori, alle diete molto ricche di potassio e anche all'abuso di integratori di potassio. Anche l'iperkaliemia può causare delle aritmie gravi, quali blocchi atrioventricolari, fino all'asistolia, cioè l'assenza del ritmo cardiaco, ma anche alla fibrillazione ventricolare. Recentemente lo studio PODCAST ha ribadito l'importanza di mantenere dei valori ematici ottimizzati di potassio al fine di ridurre le aritmie gravi. C'è da specificare che questo studio ha arruolato pazienti che già avevano un defibrillatore cardiaco impiantato e in questi pazienti mantenere dei valori di potassio sempre nel range di normalità ma più verso l'alto ha dimostrato di ridurre in maniera significativa gli interventi del defibrillatore e anche le aritmie gravi. Ricordiamo sempre che sia le diete ricche di potassio, come anche gli integratori di potassio, i farmaci diuretici risparmiatori di potassio, devono essere assunti soltanto sotto supervisione medica, in quanto se è vero che l'ipokaliemia, l'ipopotassemia può portare a delle aritmie serie, lo può fare anche l'iperpotassemia, quindi qualsiasi integrazione deve essere adattata al singolo caso. Se vi è piaciuto questo video vi invito a condividerlo e se vi interessa avere altri aggiornamenti seguitemi sui miei canali social Facebook, Instagram e YouTube, Dottor Placentino Filippo, cardiologo e aritmologo. Grazie e buona salute a tutti!